volutamente toccato da Formenton per mandare la propria squadra al cambio. Riparte Ebischer, Omark, Ebischer, poi arriva la conclusione che è gol. Sarà video review, ma sembra a tutti effetti gol di Stanford. È veramente entrato. Sì, perché può sembrare ferro sulle prime, però l'arbitro è stato abbastanza convinto. Sì, assolutamente gol. E dunque il nostro che è gol è assolutamente giusto. 1-1 dopo 1-0-6.